I convenevoli sono in fotocopia, problemi personali e di lavoro. Il risultato è che in 7 mesi la Giunta Massaro ha perso 3 dei suoi pezzi importanti. Prima Valentina Tommasi e Maurizio Busatta, oggi Stefania Ganz. L'assessore all'ambiente scalpitava da almeno 3 mesi. Alla fine ha preso carta e penna per ufficializzare il suo addio all'organo di governo di Palazzo Rosso. Un avvicendamento nel solco della continuità con l'assessore Stefania Ganz, che è stata con noi oltre 2 anni e mezzo, che in qualche modo cede il passo, diciamo, ai propri impegni professionali, personali e soprattutto familiari, e che con la sua formazione tecnica nel campo ambientale ci ha indicato la strada da seguire e noi proseguiremo su questa strada. Massaro afferma si tratti di un semplice avvicendamento, giustificazione che non convince l'opposizione, che parla di una giunta allo sbando e di un'altra tegola piuttosto pesante, giacché l'assessore Ganz si è distinta nel suo operato per l'attenzione all'ambiente e ai trasporti. Si vedrà. Intanto Massaro ha già reso noto il nome del sostituto. Le subentra Alberto Simiele, amministratore diciamo di esperienza, ma soprattutto molto sensibile alle tematiche ambientali e della salute in generale, essendo anche lui un medico, e quindi abbiamo ritenuto come maggioranza, e con l'accordo di tutti, dell'assessore Ganz, del neo-assessore Simiele, di percorrere questa strada nel solco della continuità. Dell'assessore Ganz si ricordano la determinazione nell'introduzione delle misure antismog, i confronti con i cittadini e le categorie sulla mobilità sostenibile in città con il trasporto pubblico e la realizzazione delle isole ecologiche interrate in Piazza dei Martiri. Il neoassessore Alberto Simiele, 64 anni, medico di medicina generale, attualmente siede in consiglio comunale tra le fila di In Movimento. Al momento non è ancora chiaro chi gli subentrerà in consiglio. Nella terna dei papabili ci sono la stessa assessora uscente Stefania Ganz, Paolo Santesso, amministratore della Sersa, e Matteo Lazzarin.